Buongiorno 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 Non vuole che mi vedano Aia! Aia! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Aia! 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 No, mi mette là! Ma non mi mette là! Viene il suo calcio! Vado! Vado a tutti! Vado a tutti! Mi sa da ora! Mi hanno fatto una balletta! Mi hanno fatto una balletta! Ma cosa? Morda che mi sono! Guarda che mi sono! Sono scolufferito! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Ha robato! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.